tu? Dov'è il capitano? Non è piaciuto mai! Stai attento alla ciurma! Dov'è il capitano? Non lo sentite? Qui date fastidio! Tornate in cabina! Così date una mano alla burrasca! Alla punta! Insolente! Fatto nessun male. Oh, giorno di dolore. Nessun male. Nulla ho fatto se non per il tuo bene. Per te, unica mia, per te, mia figlia, che non conosci chi sei né di dove io venga, né che io sono molto più di Prospero, padrone di questa poverissima grotta e tuo non meno misero padre. Non ho mai pensato a conoscere di più. È tempo invece che tu sappia di più. La tua mano mi aiuti a deporre questo mantello di magia.
Arte, riposa. E tu asciuga gli occhi, sii serena. Lo spettacolo orrendo del naufragio che in te ha toccato l'essenza della pietà l'ho concertato io con tale sapienza e misura dell'arte che non c'è un'anima, no, neppure un capello fu strappato a coloro che tu udisti dalla nave gridare, a coloro che tu vedesti affondare. Siedi. Devi sapere. Molte volte avete cominciato a dirmi chi sono, ma poi vi arrestavate, lasciandomi con un'inutile domanda e concludendo, aspetta, ancora no. Ma adesso l'ora è giunta ed è l'attimo stesso che ti impone di prestarmi orecchio. Ubbidisci, sta attenta. Riesci a ricordare un tempo prima del nostro arrivo a questa grotta? Credo di no, perché allora non avevi 3 anni. Certo che posso, padre. E che ricordi? Un'altra casa o persona? Dammi l'immagine di qualsiasi cosa che sia rimasta nella tua memoria. È molto lontana. Simile a un sogno. Più che una certezza garantita dalla memoria. Non avevo una volta 4 o 5 donne intorno a me. Le avevi, Miranda, anche di più. Ma come può questo vivere ancora nella tua mente? Che altro vedi nel buio indietro, nell'abisso del tempo? Se hai un ricordo di prima che arrivassi qui, forse puoi anche ricordare come ci arrivasti? No, questo no. 12 anni fa, Miranda, 12 anni fa, tuo padre era il duca di Milano e principe potente. Signore, non siete voi mio padre? Tua madre era un modello di virtù e diceva che tu eri mia figlia, e tuo padre era il duca di Milano e la sua unica erede e principessa era di stirpe non meno illustre. Oh cielo, e quale vile trama ci costrinse a partire? È stato un bene, invece. L'uno e l'altro, figlia. L'uno e l'altro. Per una vile trama, come dici, fummo strappati di lì. Ma giungere qui è stato un bene. Il cuore mi sanguina se penso a tutti gli affanni che vi ho dato, di cui non ho memoria. Vi prego, avanti! Mio fratello, tuo zio, di nome Antonio. Oh, dimmi se un fratello può essere tanto malvagio. Lui, che dopo di te io amavo più di ogni altro al mondo e al quale lasciai la guida del mio stato, che allora era la prima di tutte le signorie e Prospero il primo duca, celebrato per dignità, senza confronti, nelle arti liberali. E poiché queste erano l'unica mia cura, affidai il governo a mio fratello e mi estraniai dal mio ruolo. Trasportato, rapito in studi segreti. Tuo zio, falso, mi stai ascoltando? Con la massima attenzione, signore. Avendo perfettamente appreso come concedere favori, come negarli, chi promuovere e chi punire per eccesso d'ambizione, ricreò, si può dire, le creature che erano state mie, o le sostituì, o ne formò di nuove, e possedendo la chiave sia del governo sia dei governanti, accordò tutti i cuori dello Stato alla musica più gradita al suo orecchio, e così divenne l'Ederat che nascondeva
il mio tronco di principe succhiandone il vigore. Ma tu ascolti... Oh, sì, buon signore. E allora ascolta bene. Lui, ormai padrone, non solo dei miei beni, ma di quant'altro il mio potere era in grado di esigere, come chi, a forza di mentire, induce la propria memoria a peccare talmente contro il vero da credere alla sua stessa menzogna, lui credette veramente d'essere il duca. Così, crescendo la sua ambizione, mi senti, affinché non vi fosse più uno schermo fra la parte che recitava e chi sostituiva in quella parte, doveva per forza diventare il vero duca di Milano. Io, povero uomo, la mia biblioteca era un ducato già fin troppo vasto. Lui mi crede ormai incapace di governo temporale, s'accorda nella sua sete di potere con le re di Napoli, si impegna a pagargli un tributo annuo, a fargli omaggio, a rendere la sua più piccola corona suddita di quella grande di lui, costringendo il ducato, fin qui mai sottomesso, ah, povera Milano, al più ignobile inchino. Oh, cielo! Pensa adesso al patto e alle sue conseguenze, e poi dimmi se questo era un fratello. Ecco i termini del patto. Questo re di Napoli, mio nemico inveterato, accoglie la richiesta di mio fratello e promette, in cambio dell'omaggio e di non so quale tributo, di estirpare immediatamente dal ducato me e i miei e consegnare la bella Milano con tutti gli onori a mio fratello. E a questo fine ha soldato una schiera di traditori. Nella mezzanotte predestinata Antonio aprì le porte di Milano e in un'oscurità di morte i suoi sicari trascinarono via me e te, e tu piangevi. Per quel pianto di allora che non ricordo, ora piango di nuovo. Ascolta ancora un poco e ti condurrò all'azione che ci aspetta ora, senza la quale questa storia non avrebbe scopo. Ma perché non ci uccisero subito? Domanda giusta, ragazza mia. Non osarono suggellare un'impresa con un marchio di sangue. Il mio popolo mi amava ancora tanto. Preferirono dipingere i loro infami disegni con colori più teni. In breve, ci caricarono di fretta su una barca, ci trasportarono per qualche leghe in alto mare. Qui avevano apprestato la carcassa marcita di un vascello, senza sartie, albero, vela, persino i topi istintivamente l'hanno abbandonata. E qui ci lasciano a gridare al mare che ci ruggiva intorno, a sospirare ai venti la cui pietà, ricambiando i sospiri, ci faceva soffrire per troppo amore. Ahimè, chissà che peso sono stata per voi. No. No, eri un angelo. Proprio tu mi hai salvato, mentre io coprivo il mare di gocce amarissime e gemevo sotto il mio peso, tu sorridevi con una forza che ti infondeva il cielo. Tu mi hai dato il coraggio di sopportare il futuro. In che modo, Prodan? Divina provvidenza. Avevamo cibo e acqua che un nobile napoletano, Gonzalo, al quale era affidato il comando dell'impresa, ci diede per spirito di carità, insieme a ricche vesti, vini, drappi e altre cose necessarie che ci furono poi di grande aiuto. E non solo, sapendo quanto amavo i miei libri, fu così umano da portarmi dalla mia biblioteca quelli che sono per me più preziosi del mio ducato. Come vorrei conoscere quell'uomo! Ascolta ora la fine della nostra odissea. Arrivammo a quest'isola. E io qui sono stato il tuo maestro di scuola. Hai imparato più di altre principesse, le quali hanno più tempo per le ore frivole, ma precettori meno affettuosi. Ora io mi alzo, tu quieta, riposa. Ma è un pensiero che continua a battermi dentro. Perché avete sollevato il mare?
sappi anche questo. Per uno strano caso, la fortuna generosa, ora mia amata signora, ha portato su questa stessa spiaggia i miei nemici, e con la mia scienza del futuro scopro che il mio zenith dipende da una stella di buon auspicio, la cui influenza non devo ignorare, ma invece afferrare subito, perché altrimenti le mie fortune declineranno per sempre. Ma ora non domandare più. Stai avanzando nel sonno, è un sonno buono, lasciati andare, so che non hai scelta. Avanti, mio servo, vieni avanti, eccomi, sono pronto ora, qui vicino, mio Ariel, vieni! Hai inscenato a dovere la tempesta che ti avevo ordinato? Punto per punto! Sono salito a bordo della nave del re! E ora prua, ora poppa, ora sul ponte! In ogni cabina io ho fiammeggiato terrore! A volte mi divideva e bruciava in molti luoghi contemporaneamente! Sull'albero maestro, sulle antenne compresso, io ardevo come fiamme diverse! E poi mi radunavo e riunivo di nuovo i lampi di Giove, messaggeri dai tremendi tuoni, non erano più rapidi di me, e come veloci più della vista. Il fuoco, gli scoppi di sulfureo fragore sembravano assediare il possente Nettuno e far tremare le sue onde superbe, proprio così, e scuotere il suo terribile tridente. Splendidamente, mio prode spirito, e chi in questo finimondo fu tanto saldo, tanto costante da non farsi infettare la ragione? Non c'era anima che non fosse presa dalla mazzana e non facesse scene di tragedia. Ma non eravate vicini alla riva? Attaccati, padrone! E dimmi, Ariel, sono davvero salvi tutti? Nemmeno un capello si è perduto! E sugli abiti che li tenevano a galla, non c'è nemmeno una macchia! Sono più nuovi di prima! Come mi aveva ordinato, li ho sparpagliati in gruppetti per tutta l'isola. Il figlio del re l'ho sbarcato da solo e l'ho lasciato rinfrescare l'aria coi suoi sospiri in un angolo remoto dove se ne sta seduto con le braccia conserte malinconicamente. Così. E la nave del re, i marinai, dove li hai sistemati? Il resto della flotta? All'ancora, la nave del re, nella baia profonda in cui tu una volta mi evocasti a mezzanotte perché ti procurassi rugiada dalle Bermude, tormentate dai venti. Ecco dove è nascosta. I marinai li ho stivati tutti sotto i boccaforti e li ho messi a dormire aggiungendo un incanto alla fatica. In quanto il resto della flotta, tutte le navi che avevo disperso si sono riunite di nuovo e solcano le onde del Mediterraneo tornando tristemente verso Napoli. Credono di aver visto naufragare la nave del re e affogare il corpo di sua maestà. Ariel, hai eseguito perfettamente la tua parte, ma c'è altro lavoro. Che ore sono? Metà del giorno è già passato. E due clessidri almeno. Il tempo da adesso alle sei deve essere speso da entrambi nel modo più proficuo. Ancora lavoro? Dal momento che mi assegni altre fatiche, lascia che ti ricordi ciò che mi hai promesso e che tu non hai eseguito affatto. Come fai i capricci? Cosa pretendi? La mia libertà! Prima del tempo stabilito mai. Ricordati, prego, che ti ho reso degli servigi. Non ti ho mai mentito, non ho commesso errori. Ti ho servito sempre, senza.
anni! Un anno intero! Dimentichi da quale tormento ti ho liberato? No, signore! Sì, invece! E tu credi che sia gran cosa calpestare il fango del fondo salato, correre sull'aspromento del nord, lavorare per me nelle vene della terra quando è indurita dal gelo? No, signore! Menti, cosa malvagia! Hai scordato la turpe strega Sitola, che per vecchiaia e per figlie si è rincurvata tutto come un cerchio? L'hai scordata? No, signore! Sì, invece, dove era nata? Parla, rispondi! Era ieri, padrone! Ah, davvero? Una volta al mese devo ricordarti quello che sei stato, visto che lo dimentichi. Sitorax, questa strega maledetta, per i suoi innumerevoli misfatti e le stregonerie tremende ed inaudite, venne bandita, come sai, da Algeri. Per un'unica cosa che fece, le risparmiarono la vita, non è così? Sì, signore. Questa cagna dagli occhi bui venne sbarcata qui, incinta e qui lasciata dai marinai. Tu, mio schiavo, eri allora, sei stato tu a raccontarmelo, al suo servizio. E poiché eri uno spirito troppo delicato per eseguire ordini così bassi e odiosi, quando ti rifiutasti d'obbedire alla sua autorità, lei, con l'aiuto dei suoi ministri più potenti, in preda a implacabile furia, ti confinò nella spaccatura d'un pino. E in questa morsa, dolorosamente, rimanesti imprigionato per 12 anni. Nel frattempo lei moriva lasciandoti là dentro, dove tu urlavi lamenti rapidi come pale di mulino. Quest'isola allora, all'infuori del figlio, quella che pose sullo strame, un nato di strega, tutta una macchia. Non era onorata da alcuna forma umana. Sì, suo figlio Caliban. Appunto, stupido, sto parlando di lui, di quel Caliban che ora è al mio servizio. Tu sai bene in quale tormento ti trovai. I tuoi lamenti facevano piangere i lupi, penetravano il petto degli orsi sempre irosi. Era una pena da infliggere ai dannati e che Sicolas non poteva più revocare. Quando arrivai qui e ti udì, fu la mia arte che fece spalancare la bocca del pino e ti permise d'uscire. Grazie, padrone. Se mai ti provi a brontolare ancora, spacco una quercia e ti rinserro nelle sue viscere nodose a urlare per altri 12 inverni. Perdona, perdona, padrone, obbedirò gli ordini e prometto che spiriterò da bravo. Fai così e fra 2 giorni sarai libero. Viva, mio nobile padrone! Che cosa devo fare? Dimmi, che cosa devo fare? Diventa una ninfa del mare, visibile solo a te stesso e a me. Invisibile a ogni altra pupilla. Va, rivesti questa forma e torna qui. Lavora presto e bene. Svegliati, cuore mio, svegliati, hai dormito profondo. Sveglia. Del vostro racconto mi ha dato sonnolenza. Tu, scuotila via. Andiamo da Caliban, il mio schiavo,
e non ci dà mai una risposta civile. È un selvaggio, padre, e non voglio vederlo. Sia come sia, non possiamo farne a meno. Ci accende il fuoco, ci procura la legna e fa cose che ci arrecano profitto. Ehi, tu, schiavo, Caliban, tu, fango, parla! Basta! La legna, dentro! Vieni fuori, dico, che c'è del lavoro per te. Ti muovi, tartaruga? E allora, schiavo velenoso, generato dal demonio, in coppia con tua madre scellerata, immediatamente fuori! Addosso a tutti e due, cadano gocce di brina maligna come quella che mia madre da una palude marcia con penna di corvo raccoglieva, che un vento di scirocco possa soffiare su di voi e riempirvi di piaghe. Per questo ti assicuro, stanotte avrai crampi e fitte nei fianchi da toglierti il fiato. Spiriti malvagi in forma di porcospini verranno nella vastità della notte a tormentarti. Ti copriranno di buchi più fitti delle celle d'un alveare. Ogni puntura sarà più dolorosa di quella delle api. Prima devo mangiare. Quest'isola è mia. Mi venne da Sicorax, mia madre. E tu me l'hai presa! Appena arrivato, mi accarezzavi e mi tenevi nel cuore. Mi davi acqua con dentro i mirtilli. Mi insegnavi a nominare la luce più grande e quella più piccola che bruciano di giorno e di notte. Allora ti amavo e ti mostravo tutte le qualità dell'isola, le sorgenti d'acqua dolce, i fossi d'acqua salata, i luoghi sterili, quelli fertili. Maledetto me per averlo fatto! Che tutti gli incantesimi di Sicorax, rospi, scarafaggi, pipistrelli vi cadano addosso! Perché ora io sono tutti i sudditi che avete. Io, che prima ero il mio proprio re. E voi mi tenete prigioniero in questa dura roccia da tutto il resto dell'isola. Mi avete escluso! Schiavo bugiardo, che solo la frusta commuove, mai la dolcezza. Io ti ho trattato, letale che sei, con cura umana. Ti ho dato una casa nella mia stessa grotta, finché un giorno hai tentato di violare l'onore di mia figlia. Magari l'avessi fatto. Mi ha impedito! Avrei popolato quest'isola di tanti calvani! Odioso schiavo su cui nessuna impronta di bontà potrà fermarsi! Solamente di male sei incapace! Io ho avuto pietà di te, mi sono sforzata di farti parlare e ogni ora ti insegnavo una cosa o l'altra! Quando tu, selvaggio, non conoscevi ciò che pensavi, ma balbettavi come un bruto, io ho dato alle tue intenzioni parole che te le fecero conoscere. Ma la tua razza bietta, anche se imparavi, aveva in sé qualcosa che le nature buone non possono tollerare. E perciò giustamente sei stato confinato in questa roccia, tu che meritavi assai più di una prigione. Mi avete insegnato a parlare come voi. E quel che ho guadagnato è questo. Ora so maledire. Vi roda la peste rossa per avermi insegnato la vostra lingua! Vieni qua, figlio di strega! Procuraci legna da ardere e fa presto, che t'aspetta altro lavoro! Scrolli le spalle, canaglia. Se trascuri o fai malvolentieri ciò che ti ordino,
Ti tormenterò coi crampi dei vecchi, riempirò tutte le tue ossa di dolori, ti farò urlare in modo tale che alle tue grida tremeranno le belve. Prego, no. Devo obbedire. La sua arte così potente da piegare Setebos, il dio di mia madre, farne un suo vassallo. Bene, schiavo, via di qui! Dove può essere questa musica? Nell'aria. Sulla terra. Non suona più. Certo, è al seguito di qualche nume dell'isola.
seduto su una riva, mentre piangevo ancora il naufragio del re mio padre, questa musica mi strisciò accanto sulle acque, placando la loro furia e la mia angoscia. Con la sua dolce melodia l'ho seguita, o piuttosto mi ha trascinato qui, ma è svanita. Ecco, no, ricomincia. Padre annegato. No, non è cosa umana, nel suono che possiede la terra. Ora lo sento sopra di me. Spalanca il frangiato sipario dei tuoi occhi e dimmi cosa vedi laggiù. Che cos'è, uno spirito? Mio Dio, come si guarda intorno! Che splendida figura, padre! Ma è uno spirito. No, piccola, mangia e dorme. E ha gli stessi sensi che abbiamo noi, proprio gli stessi. Il giovane che tu vedi è scampato al naufragio e se non fosse stato toccato dal dolore, cancro della bellezza, potresti dire che è un bell'uomo. Ha perso i suoi compagni e vaga in giro per ritrovarli. Io dico che è una cosa divina! Perché mai in natura ho visto nulla di più perfetto? Tutto procede come l'animo mio suggerisce. Spirito, gentile spirito, due giorni ancora e ti libererò per questo. Oh, sei certo la dea che queste note accompagnano. Ti prego, dimmi se quest'isola è la tua dimora. E insegnami come posso viverci anch'io, ma la mia prima ed ultima domanda è... Oh, meraviglia! Sei tu fanciulla, o no? Meraviglia no, signore. Fanciulla sì, certamente. Si sono scambiati gli occhi al primo sguardo. Delicato Ariel, sarai libero per questo. Una parola, bel giovane. Temo che ci sia un equivoco. Una parola. Perché mio padre parla in modo così scortese? È il terzo uomo che vedo, il primo per il quale sospiro. La pietà.
carità lo induca a farmi seguire il mio destino. Se sei vergine, se il tuo affetto non si posa altrove, ti farò regina di Napoli. Calma, ancora una parola. Sono l'uno dell'altro, ma corrono un po' troppo e devo ostacolarli. Ti ordino ad ascoltarmi. Tu sei sbarcato su quest'isola d'Ostia per sottrarla a me, suo signore. No, quanto è vero che sono un uomo. In un simile tempio non può albergare nulla di male. E se lo spirito del male avesse una dimora così bella, le creature del bene dovrebbero fare a gara per abitare con lui. Seguimi e tu non difenderlo, è un traditore. Vieni, ti legherò il collo ai piedi, verrai acqua di mare. Il tuo cibo saranno molluschi d'acqua dolce, radici secche e i gusci dove si curvano le ghiande. Seguimi. No, lotterò contro questa violenza fino a che il mio nemico non si dimostrerà il più forte. Caro padre, attento a giudicarlo, è un cavaliere, non ho paura. Il mio piede mi fa da tutore. E tu stia a rinfodere la spada. Fingi di colpire, ma non osi. La tua coscienza è posseduta dalla colpa. Abbassa la guardia. Con questa verga posso disarmarti quando voglio e farti cadere l'arnese. Te scongiuro, padre. Vado ad attaccarti alle mie vesti. Pietà, signore, garantisco per Silenzio. Lui. Silenzio, una parola ancora e avrai la mia collera, se non il mio odio. Ma come? Fai l'avvocato di un impostore? Basta! Tu credi che non ci siano altre forme oltre la sua, perché hai visto soltanto Caliban e lui, sciocca! In confronto a tanti uomini, lui è un Caliban, e angeli gli altri! I miei sentimenti allora sono i più! Non ambisco vedere un uomo più bello! Ubbidisci! I tuoi muscoli sono tornati all'infanzia e non hanno più forza. Così, il mio vigore come in un sogno, è tutto inceppato. Eppure la perdita di mio padre, la spossatezza che sento, il naufragio di tutti i miei amici, le minacce di quest'uomo che mi tiene prigioniero, sarebbero cose lievi se dalla mia prigione potessi, una volta al giorno, contemplare questa fanciulla. Gli uomini liberi usino pure tutti gli angoli della terra. In una prigione come questa, io ho abbastanza mondo. Funziona! Avanti tu! Hai lavorato bene, mio fidissimo Aria. Seguimi e ascolta quello che devi ancora fare per me. Coraggio! Mio padre è migliore delle sue parole. Ciò che ha detto consueto in lui. Sarai libero come i venti di montagna, ma prima esegui i miei ordini esattamente. Parola per parola. Avanti tu. E tu non difenderlo.
scongiuro, mio sire, siate allegro. Anche voi avete come noi tutti un motivo di gioia. Essere scampati vale assai più di ciò che si è perduto. Il nostro dolore è cosa normale. Ogni giorno mogli di marinai, padroni di mercantili, i mercanti stessi soffrono quello che soffriamo noi. Ma di un tale miracolo della nostra salvezza, intendo, quasi nessuno può vantarsene tra milioni. E perciò, saggiamente, buon signore, bilanciate il dolore col conforto. Ti prego, taci. Minestra raffreddata il suo conforto. Ma il buon pastore sta attaccato all'osso. Guarda, sta caricando la sveglia del suo ingegno, tra poco attacca a suonare. Mio sire. E uno tiene il conto. Chi dà albergo ad ogni male che viene, riceve in cambio... Dell'oro. Avete parlato più a proposito del voluto. E voi avete capito meglio del previsto. Perciò, mio sire... Come scialacqua con la lingua. Risparmiala, ti prego. Va bene, non parlo più. Ciò non di meno. Seguita a parlare. Facciamo una scommessa? Fra lui e Adriano, chi farà per primo chicchirichi? Il gallinaccio. E io il galletto. È andata. E la posta? Chi vince si fa una risata. Ci sto. Sebbene quest'isola appaia deserta... Eccoti pagato. Inabitabile e quasi inaccessibile... Ciò non di meno... Sì, questo non poteva mancare. Il clima qui deve essere delicato, sottile, pieno di una certa qual sua grazia. Grazia era una fanciulla delicata. E sottile, sì, come lui adottamente esposto. L'aria qui... respira dolcemente su di noi. Come se avesse un paio di polmoni e marci per di più. O profumasse di palude. Qui fiorisce tutto ciò che è propizio alla vita. Tranne i mezzi per vivere. Di questi non ce n'è nessuno, o quasi. Guardate come sono verdi queste foglie, lussureggianti, vigorose. Tutta terra bruciata. Con una puntina di verde su. E il fondo non sbaglia troppo. No, completamente. Ma l'autentica rarità, quella che va al di là di ogni fede. Come molte rarità consacrate. E che i nostri abiti, pur immersi come sono stati nel mare, mantengono ciononostante la loro freschezza, lucentezza, quasi fossero stati tinti di fresco piuttosto che macchiati dall'acqua salata. Fa parlare una delle tue tasche, ti darà del bugiardo. Oppure farà sparire il suo bel rapporto. Sì, però a me pare che i nostri abiti siano nuovi come il primo giorno che li indossammo in Africa al matrimonio della graziosa figlia del re Claribella col re di Tunisi. Beh, il matrimonio quello e nel viaggio di ritorno stiamo veramente prosperando. Tunisi non fu mai adornata da un tale modello di regina. No, non dal tempo della vedova di Dome. La vedova? Accidenti, da dove spunta questa vedova? La vedova di Dome. Come te la prendi? E se avesse detto il vedovo Enea? La vedova di Dome, dicevate? Però, ora che ci penso, era Cartagine, non Tunisi. La Tunisi di oggi, signore, era Cartagine di ieri. Cartagine? Ve lo garantisco, Cartagine. Magia della parola, l'ha fatta nascere dal nulla con mura, cazze e tutto. Mio sire. Era ora. Stavamo dicendo, sire, che i nostri abiti sembrano nuovi come quando li indossammo al matrimonio di vostra figlia, che ora è regina di Tunisi. E la più rara che mai vi giunse. Il mio farsetto, sire, non sembra nuovo come il primo giorno che l'ho indossato. In un certo qual modo, voglio dire. Pescato bene quel certo qual modo. Come quando l'ho indossato al matrimonio. Basta! Ho le orecchie inzeppate di parole fino alla nausea. Non avessi mai fatto sposare mia figlia laggiù. Tornando di lì si è perduto mio figlio. E si è perduta per me anche lei, tanto lontana dall'Italia, che non potrò più rivederla.
O tu, mio erede di Napoli e Milano, a quale strano pesce hai servito da pasto? Può darsi che sia vivo, signore. L'ho visto frustare i marosi e cavalcare sulle loro croppe. Calpestava l'acqua nemica e la scansava. Rompeva col petto l'onda più gonfia che la saliva e teneva il capo fiero alto sulle acque agitate. E remando con le braccia robuste, muoveva con colpi vigorosi verso la riva, che si inchinava sulla sua base corrosa dalle maree come curvandosi per salvarlo. Non dubito che sia giunto vivo a te. No, no, è annegato. Ringraziate voi stesso per questa grave perdita, signore. Voi, che non avete voluto far felice l'Europa con vostra figlia e l'avete accoppiata a un africano. In Africa lei è bandita dai vostri occhi e voi avete un ottimo motivo per versare lacrime. Taci, ti prego! Tutti noi ci siamo inginocchiati ai vostri piedi e in ogni maniera vi abbiamo scongiurato. Lei stessa, la bella creatura, non sapeva quale piatto della bilancia far pesare. Se l'obbedienza o il rifiuto. Vostro figlio, temo, l'abbiamo perduto per sempre. A Milano e a Napoli ci sono più vedove prodotte da questa impresa di quanti uomini riporteremo indietro a consolarle. Solo vostra è la colpa. E mia la perdita più grave. La vostra verità, signor Sebastiano, manca di dolcezza e non la dite al momento giusto. Irritati da ferite invece di medicare. Ben detto! E da perfetto chirurgo! Se quest'isola Sile fosse una mia piantagione. Ci pianterebbe ortiche, o camomilla, o malva. E io ne fossi il re. Sapete cosa farei? Fareste a meno di stronzarvi per mancanza di vino. Nel mio stato governerei eseguendo tutto contrariamente agli usi. Non ammetterei nessun genere di commercio, i magistrati neanche il nome. Sconosciute le lettere, ricchezza, povertà, qualunque servitù, più niente. Contratti, successioni, confini, delimitazioni di terre, colture, vigneti. Neanche, non uso di metallo, non grano, non vino, non olio. Niente lavoro, tutti gli uomini in ozio, tutti, anche le donne, ma innocenti e pure. Sovranità, nessuna. Però lui farebbe il re. La parte finale della sua costituzione si è scordata all'inizio. Tutto in comune. Deve essere la natura a produrre senza fatica o sudore. Tradimenti, ribellioni, spade, picche, coltelli, armi da fuoco, qualsiasi genere di macchine, tutte abolite. La natura deve essere a offrire spontaneamente abbondanza di messi e di ogni bene con cui nutrire il mio popolo innocente. E niente matrimonio tra i suoi sudditi? Niente, caro mio, tutti disoccupati, puttane e delinquenti. Sei un principe così perfetto, Sire, da superare l'età dell'oro. Dio salvi sua maestà! Lunga vita, Gonzalo! E poi, mi seguite, Sire. Basta. Queste tue parole non mi dicono niente. Avete ragione, Altezza, ma il mio discorso l'ho fatto per offrire un pretesto a questi signori che sono di polmoni così sensibili, delicati, da mettersi a ridere per niente. Era di voi che ridevamo. Appunto, siccome io in vostro confronto sono niente,
in questo genere di buffonate. Potete continuare a ridere di niente. Su, mio buon signore, non adiratevi. No, ve lo garantisco, non scioperò così la mia reputazione. Volete farmi la ninna nanna con un paio di risate? Mettetevi a letto e ascoltateci. Sento un gran peso. Come? Già addormentati. Se i miei occhi chiudessero con se stessi i miei pensieri, li sento disposti al sogno. Vi prego, signore, non rifiutate questa ricca offerta. È raro che venga fatta al dolore, ma quando viene è un conforto. Mentre voi riposate, maestà, noi due veglieremo sulla vostra sicurezza. Grazie. Che stanchezza incredibile. Quale strano torpore li possiede? È la qualità del clima. Ma allora perché non abbassa le palpebre anche a noi? Io non ho sonno. Nemmeno io. I miei sensi sono svegli. Costoro sono caduti tutti insieme, come per un accordo. Sono piombati a terra come schiantati dal fulmine. Cosa non si potrebbe, degno Sebastiano? Cosa non si potrebbe, basta. E tuttavia... mi sembra di vedere sul tuo viso ciò che dovresti essere, l'occasione ti chiama, e la mia accesa fantasia vede una corona cadere sul tuo capo. Ma che dici? Sei sveglio? Non mi senti parlare. Sì, ma certo è il linguaggio del sonno, e tu parli mentre dormi. Cos'è che hai detto? Quale strano riposo, dormire a occhi aperti, stare in piedi, parlare, muoversi. È tutto nel sonno più profondo. Nobile Sebastiano, sei tu che lasci dormire, morire, anzi, la tua fortuna e chiudi gli occhi mentre sei sveglio. Tu stai russando, ma in questi suoni c'è un significato. Io sono più serio del solito, devi esserlo anche tu. Dammi ascolto e arriverai 3 volte più in alto. Ah, ma io sono un'acqua ferma. Ti insegnerò io a salire. Te ne prego, un'indolenza ereditaria mi risucchia sempre in basso. Se tu solo sapessi fino a che punto accarezzi il progetto mentre ci arrivi sopra, è come mentre lo spogli, lo copri di vestiti. Chi nuota in acque basse spesso finisce a fondo solo per indolenza o paura. Continua, per favore. La tua faccia stravolta annuncia che qualche cosa sta per venire alla luce e il parto è faticoso. Ecco dunque. Fai bene questo signore dalla memoria corta. Proprio questo che ne lascerà altrettanto poca quando sarà sotterrato. Abbia quasi persuaso il re che suo figlio è vivo, perché è uno spirito persuasivo lui, la sua sola funzione essendo quella di persuadere. Tuttavia... è tanto assurdo che gli non sia negato quanto che quest'uomo addormentato stia nuotando. Non ho nessuna speranza che non sia annegato. Questa tua nessuna speranza racchiude una speranza immensa. Nessuna speranza significa una speranza così ricca che nemmeno l'ambizione può guardare più in alto ed anzi dubita di ciò che ha già scoperto. Convieni con me che Ferdinando è annegato. Sì. E allora dimmi, chi è l'erede più prossimo del re di Napoli? Claribella. La regina di Tunisi?
quella che abita 10 leghe più lontano dalla vita d'uomo, quella che non può ricevere un messaggio da Napoli a meno che non glielo porti il sole prima che il mento di un neonato sia coperto di peli e pronto per il rasoio, quella che abbiamo lasciato prevenire tutti inghiottiti dal mare, tranne alcuni gettati a riva dal destino per recitare un dramma di cui il passato è il prologo, mentre il futuro è affidato alla tua azione e alla mia. Ma che roba è? Che vuoi dire? È vero? La figlia di mio fratello è regina di Tunisi ed è l'erede del re di Napoli. Tra le due regioni c'è un certo spazio. Uno spazio ogni cubito del quale sembra gridare. In che modo questa caribella può misurarci fino a Napoli? Resti a Tunisi! Si svegli, Sebastiano! Immagina che il sonno che li ha presi fosse morte. Bene, non starebbero peggio di come stanno ora. Ce ne sono! Uomini in grado di governare Napoli come costui che dorme. Signori che sanno predicare lo stesso vaninocchio di questo Gonzalo. Anch'io sarei capace di fare la cornacchia, di gracchiare con la sua profondità. Ma se anche in te vivessero i miei pensieri. Che sonno sarebbe questo per la tua ascesa. Mi capisci? Credo di sì. E come gradisci la tua buona fortuna? Tu hai spodestato, ricordo, tuo fratello Prospero. È vero. E guarda come quegli abiti mi stanno bene addosso, molto meglio di prima. Allora, i servi di mio fratello erano miei uguali, ora appartengono a me. Ma la tua coscienza? E dove sta di casa costei? Se fossi un gelone mi farebbe almeno portare le pantofole. Ma io non sento nel petto questa divinità. Anche 20 coscienze messe tra me e Milano dovrebbero gelare e poi sciogliersi prima di infastidirmi. Guarda tuo fratello! Certo non varrebbe più della terra dove giace se fosse quello cui somiglia, e cioè un morto, che io, con questa lama obbediente, con soli 3 pollici, posso mettere a letto per sempre. Mentre tu, allo stesso modo, puoi fornire un sonno perpetuo a questo vecchio rottame, a questo sor Prudenzio, tanto perché non ci faccia la predica per la nostra azione. Quanto a tutto il resto, trangugeranno le nostre istruzioni come il gatto lecca il suo latte. Ripeteranno l'ora che vorremo noi come quella più adatta a qualsiasi azione. Il tuo caso, amico mio, sarà il mio esempio. Come tu ti sei presa Milano, io mi prenderò Napoli. Sguaina la spada. Un solo colpo ti libererà del tributo che paghi. E io, il re, ti donerò il mio affetto. Sguainiamo insieme. E quando io alzo la lama, tu fa lo stesso. E lasciala cadere su Gonzalo. Il mio padrone con la sua arte prevede il pericolo in cui tu, suo amico, ti trovi. E affinché il suo piano non fallisca, mi manda qui per mantenere tutti in vita. Se tu dormi, Russia, stai, la congiura ad occhi aperti. Esce fuori allo scoperto. Se tu dormi, Russia, stai. Se la vita ti sta a cuore, subito al sonno sputi su. Sveglia, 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 sveglia. Oh, angeli del bene, salvate il re! Che succede? Come? Già svegli? Perché queste spade? Perché questo sguardo minaccioso? Stavamo qui ad assicurarvi il riposo e all'improvviso abbiamo sentito echeggiare un boato! Come di tonno? O meglio, di leoni! Non l'avete sentito? A me ha schiantato le orecchie! Io non ho sentito niente. Avrebbe atterrito l'orecchio di un mostro, un vero terremoto. Sì, era il ruggito di un'orda intera di leoni. Tu lo hai sentito, Gonzalo? Stesso il mio onore, sì, io ho sentito un rumore strano che mi ha svegliato. Ho gridato, sire, vi ho scosso, e mentre gli occhi mi si aprivano, li ho visti con le spade sguainate. No, un rumore c'è stato. È vero, è meglio fare buona guardia.
oppure lasciare questo posto. Andiamo via di qui e seguitiamo a cercare il mio povero figlio. Sì, sì, che il cielo lo tenga lontano da queste belve, perché è certo, è nell'isola. Avanti. Sì. Andiamo. Sì. Che il sole succhia da paludi, da stagni, da pantani su Prospero Canano e lo riducano pezzo per pezzo a una sola piaga! I suoi spiriti mi ascoltano, ma io debbo maledire.
visioni! Non spaventatemi più! Non mi gettate nel fango! Non mi fate smarrire la strada! Fiammeggiando nel buio! Basta un niente per scatenarmeli contro! Scimmie urlanti che mi fanno smorfie e mi mordono! Porcospini a palla sul sentiero pronti a cacciare gli aghi sotto i miei piedi nudi! Vipere che mi accerchiano fischiando con lingue forcute mi fanno impazzire! Eccolo! Ecco uno dei suoi spiriti che viene a tormentarmi perché sono in ritardo come Olimpia! Chi stenderò qui in terra forse non mi vedrà! Qua sta bollendo un altro temporale! Sì! E non ci sta manco un cespuglio, niente! Neanche una macchia per ripararsi! Madonna mia! Siete sia come fa la serenata del vento! Se torno come prima, dove mi nascondo? Madonna mia! Quella nuvola maledetta! No, non dico a te! Tu non c'entri niente, scosso, da fatti qua là! Quell'altra, quella grossa, sì sì! Quell'incinta, quella se si schiatta! Dove c'è Giuseppe Zeri? Madonna mia! Sto scorfano! Oh, Doc, no! No, Doc! No! Oh, Doc! Un uomo! O un pescio! Defunto vivente! Qui! Oh, è un pescio, fede come un pescio, una puzza di pesce vecchissima, una specie di baccalà andata a male, proprio un pesce curioso, mannaggia la sorte, se faticava ancora a Milano e teneva questo pesce sul cartellone, la domenica pomeriggio, qualunque fesso avrebbe cacciato uno scudo d'argento per vederlo. Venite avanti, accomodatevi, trasita e non spingeta. Venite a vedere il fenomeno vivendo, il mo. Ma aspetta un po'. Uno, noi, tre, quattro e cinque. Uno, noi, tre, quattro e cinque, Gesù! Questo tiene le cosce da cristiano! E le pinne, di, parano braccia! È caldo! E vabbè, va! Vuol dire che devo cambiare opinione! Questo fede come un pescio! Ma non è un pescio! È un isolano fulminato! Allora, va! Non ci vedi più! Che stanza dove andate cercate! No! E io, poca faccia! Io ma mi inficco sotto la pellecchia del mostro! Altri ripari qua attorno, non ne vedo! Vabbè, va! Seppelliamoci qua sotto! Fino a quando il temporale non si sarà scolato l'ultima goccia! È inutile, uè! Quando cadi in disgrazia, ti trovi dentro al letto con qualche strana compagnia. Opa! Mormorno, non vuoi più andare? Sei mico da me car. Arriva, lo vuoi far? Sì, lo vuoi far. Vergogna, Stefano! Cantare una canzone disonesta a un funerale! Musica!
L'accato i mariner la ne vol no, la ne vol no. L'odor del mariner la no vol no, la no vol no. Coi mariner la cate, sempre l'assistista, un sardo con le forbici, la grata sempre là. Noi ne spisa, noi ne spisa. Vergogna Stefano! Cantare una canzone disonesta a un funerale! Fortuna che go qua è il mio conforto! A non tormentarmi! A fede Dio! I diavoli spasseggiano truccati da selvatiche da indiani! Giammai non fia che io scampi il gran naufragio per farmi poi stremire da un quattro gambe come quello là! E il poeta che ha detto: mai nessun nato di donna a quattro gambe te farà reculare. E così si sarà, finché Stefano a questi busi qua fa respirare. Lo spirito mi tormenta! Orlite Marlò che alava bordo! Questo era in qualche mostra dell'isola che il se ciapà la febbre di Tersana. Ma dove diavolo la ramparà la nostra lingua? Adesso lo voglio restaurare. Se non altro per il fatto che parla l'italiano, se riesco a guarirlo e a domarlo lo porto con me in Italia, a Napoli e a Venezia, e lo regalo al primo imperador scarpato e vestito che trovo. Non tormentarmi, ti prego! Farò più presto con la legna! Burdo, burdo, burdo! Che bullettamente il ganataco straparla! Giunto il momento al finché assaggi la bottiglia, se non conosci il lino, con questo là che passa, vieni qua. Peccasso fottuto, apri il buso che con questo il tremasso te passa. Questa è la roba che i morti li fa risuscitare. Apri la bocca della fornace, avanti e so! Fidarsi di elli, amici! Uè, ma io questa voce la conosco! Ma no, ma non può essere! Quello si è affogato a mare! Allora sarà di Farfarielli! Maraggia mia! Proteggimi! Né! Quattro gambe, due voci! Una voce davanti e l'altra nel detrio! Che mostro delicato! Si vede che una bocca gli serve per parlare pulito e l'altra invece sporco! Vien qua che te battezzo di nuovo! Prima una bocca, lì! Amen! E adesso l'altra bocca, vobiscu! Stefano! Sì! Stefano! L'altra bocca mi chiama me? Ma allora qui non si tratta più del mostro, qui si tratta del diavolo! Stefano! Gambe e spalle via! Dice il proverbio: magna sei marchi alla tavola del diavolo e il vol magnare! Stefano! Se sei Stefano, parlami e toccami! Non ti metterò paura! Io sono il tuo buon amico! Trinculo! Se Trinculo sei, alzati e cammina. Non momento di ciopomi per le gambe più corte. Sicuramente se le gambe di Trinculo si tratta, sono queste qua, vieni fuori. Dammi la gambetta! Dammi la gambetta! Dammi la gambetta! Ma sì! Trinculo sei! Vai! Colpito e là! Vieni qua, maledetto! Ma com'è che hai fatto in mezzo alla tempesta, alle onde, al nubifragio, al parapiglia, a fregarmi la bottiglia? Com'è che hai fatto a diventare lo stronzo di questa specie di aborto di luna piena? Su quest'isola si cagano trinculi così? Stefano, che bellezza, non ti sei affogato! Non mi sono affogato! Dimmi che sei vivo! Sono vivo! Siamo vivi tutti e due! Purtroppo! Due napoletani salvati dalle acque! Ma veramente son veneto, ma... Non fa niente, vai! No, niente ci rammenti! Niente ci rammenti! Son debole di stomaco! Oh,
scherzi. Che belle creature! Se non sono spiriti, che splendido Dio ha un liquore celestiale! Mi inginocchierò ai suoi piedi! Ma tu com'è che hai fatto scampamento? Aevo dello spirito! Com'è che sei arrivato sin qua? Dunque, quando c'è stato temporale? Per quanto mi riguarda, quello la nave! Sono scampato a bordo da Barilà! Faccia lo scopo! Che vinto Spagna! Che i marinieri avevano gettato fuori bordo! Affanculo. Lo confesso e lo giuro su questa sacra bottiglia! Giuro su questa bottiglia d'essere tuo suddito fedele! Questo liquore non è terreno! Confessa e giura! Come scampato fosti al tremendo naufragio! Nuotando fino a riva come una papera, fratello! E dammi la bottiglia, sorella! Stefano, quanto è buono! E come saporito! Ce n'è ancora! Un intero barile, mio caro, la mia cantina in fondo al mare! In una grotta, è lì che ho nascosto il mio tesoro, tutta la mia paraminasa santa. Uè! A bordo di luna piena, come volo febbroso! Sei caduto dal cielo. No! Sono caduto dalla luna. Una volta la faccia della luna era la mia. Ti ho visto lassù. Sempre la mia padrona ti indicava a me. E io ti adoro. Bravo! Bacia ancora il messale. Fra poco ce ne metteremo dell'altro. Avanti! Giora! Per il sacro Vesuvio, questo è proprio un posto credibile, Gesù ha visto sulla luna! Dove tutto è un vostro scemo! Mostro, uè, mostro! Ti sei fatto una bella peunta, mostra! Ti mostrerò ogni zolla fertile dell'isola e ti bacerò il piede! Ti prego, Silvio, Dio! Sole mio! Un mostro subo dell'embriaco! Questo se il suo Dio si addormenta e gli fotte la bottiglia! Ti bacerò il piede! Giurerò di essere tuo suddito! Bravo! Prostrati ai miei piedi e giura! Ti indicherò le sorgenti più ricche. Per te raccoglierò le bacche e andrò a pescare. A te procurerò la legna che ti occorre. Peste al tiranno che servo. Nemmeno lo stecco per lui. Seguirò solo te, uomo meraviglioso! Vieni, meraviglioso! Io l'ho detto che questo è un posto deficiente! Se pigli per meraviglioso un povero ubriacone come quello là! Ti prego, lascia che ti accompagni dove crescono le mele. Con le mie unghie affilate ti scaverò noci di terra, ti mostrerò il nido della ghiandaia e ti insegnerò a intrappolare l'agile scimmietta, ti condurrò dove c'è ricchezza di nocciole e qualche volta ti porterò giovani gabbiani dalle rocce. Verrai con me. Brode mostro, poche chiacchiere e facci strada!
Tricolo! Il re e il resto della compagnia essendo negati, noi siamo i signori, qui custodisci la sacra bottiglia, amico Trinculo, fra poco la riempiremo di nuovo. Addio, padrone, addio, Calvano, nuovo padrone, e tu vai a cercarti un uomo nuovo. Un vostro deficiente urlante, un vostro ubriaco! Rode mostro! Guidaci tu! Ci sono svaghi faticosi in cui lo sforzo è attenuato dal diletto. Questo mio lavoro meschino sarebbe per me pesante e odioso, ma la signora che io servo ravviva ciò che è morto, rende la mia fatica un piacere. La mia dolce padrona piange quando mi vede lavorare. Dice che un compito così umile non ebbe mai simile esecutore. Sto divagando, ma questi dolci pensieri mi alleviano la fatica. Lavorare tanto. Vorrei che il fulmine avesse incenerito tutti i ceppi che devi accatastare. Mio padre è sepolto nei suoi studi. Riposa, ti prego. Per 3 ore siamo tranquilli. Mia diletta padrona, tramonterà il sole prima che io possa finire quello che devo sforzarmi di fare. Mettilo giù, ti prego. Questo quando brucerà deve piangere per averti affaticato. Riposa. Lo metterò nel mucchio insieme agli altri. Porto io i tuoi ceppi. Oh no! Creatura preziosa, preferirei spezzarmi i muscoli, rompermi la schiena.
prima di farti subire un tale disonore stando qui in ozio. Sei degno di te, degno anche di me. Per me anzi sarebbe più lieve, perché lo farei volentieri. E tu lo fai a malincuore. Povera bestiola, sei stata contagiata anche tu. Questa tua visita lo prova. Hai l'aria stanca. Oh no, mia nobile signora. Con te accanto invece la freschezza del mattino anche di notte. Ma ti supplico, dimmi qual è il tuo nome. Miranda! Oh padre mio, l'ho detto, ho disobbedito. Mirabile Miranda, vertice vero dell'ammirazione. Donne diverse ho apprezzato, ma mai nessuna con cuore così acceso che un difetto non sopponesse alla più ricca delle sue grazie. Ma tu sei stata creata con il meglio d'ogni creatura. Io non conosco nessuna del mio sesso. Non ricordo viso di donna se non grazie allo specchio. Il mio. Ne ho visto di quelli che posso chiamare uomini, altri che te, mio buon amico e il mio carissimo padre. Ma sulla mia onestà non vorrei altro compagno al mondo se non te. Tranne te la fantasia non sa plasmare un'altra forma da contemplare. L'istante stesso in cui ti vivi, il mio cuore volò al tuo servizio. Là è rimasto rendendomi suo schiavo, ed è per te che io sono questo paziente taglialegno. Mi ami? Oltre ogni limite di ogni altra cosa al mondo, io ti amo, ti stimo, ti onoro. Che sciocca. Piango per quello che mi fa felice. Che gioia l'incontro di due rari sentimenti. Dai cieli piovono grazie su ciò che tra di loro sta nascendo. Perché piangi? Perché sono vile. Perché non oso offrirti ciò che desidero dare e ancora meno prendere. Quello che se mi manca mi farà morire. Ma è inutile. Via di qui, dimmi d'astuzia. Suggeriscimi tu, semplice, chiara innocenza. Io sono tua moglie. Se vuoi sposarmi, se non vuoi, morirò vergine, ma tua. Puoi rifiutarmi di esserti compagna, ma tu lo voglio o no, sarò la tua schiava. La mia padrona, amatissima, ed io servo tuo per sempre. Mio marito, allora? Sì. Ecco la mia mano. E la mia, con dentro il cuore. Arrivederci, tra mezz'ora. Mille volte arrivederci. Non più per me questa felicità come per loro, che tutto ha colto di sorpresa, ma nulla può farmi più contento. Torno al mio libro. Prima dell'ora di cena mi resta molto da fare. Creatura!
Bevi alla mia salute, servo mostro! Servo mostro, guardate! Quello è il buffone dell'isola! A proposito, Vivi, dicono che qua gli isolani sono 5 in tutto. 3 siamo noi, Vivi. Se gli altri 2 tengono il cervello come il nostro, lo Stato vacilla. Bevi quando te lo ordino io, servo mostro! Ta! Sapa la vinassa! Ella! Forto, forto! I gaiocci quasi dentro della testa! Così pazzi dove li dovrebbe tenere? Quasi dentro il culo? Il mio mostro umano caneca la lingua in telvino e per questa luce tu sarai il mio luogo tenente e magari mi reggerai la bandiera. Tuo onore come sta? Lascia che ti lecchi la scarpa. Lecca. A lui no. Lui non voglio servirlo, non è un valoroso. È un via. Tu metti, mostro ignorantissimo e bucciato. Quando mai è stato vigliacco di un uomo che si è scovato tutti i film che mi sono fatto io. Non vorrei dire una bugia, così mostruoso tu che sei, mezzo pesce e mezzo mostro. Senti come mi prendi in giro. E tu lo permetti, maestà? Triculo! A posto con la lingua, provate a fare ammutinamento, è il primo albero. Il povero servo mostro è un mio suddito e non deve subire indegnità. Rendo grazie al mio nobile sire. Vuoi compiacerti di prestare orecchio ancora una volta alla supplica che ti ho rivolto poco fa? Ma... Madonna, sì, ma sta più là, benedetto, sta più là! Io qui sul trono, Trinculo in piedi, lo scettro in mano, tu lì prostrato e procedi. Come ti ho detto prima, io sono suddito di un tiranno, uno stregone che con i suoi trucchi mi ha truffato l'isola. Tu metti! Sei tu che metti! Sì! Quagliaccio! Ma perché mi scorro fuori del cazzo? Io non metto! Piccolo! Provate a interrompere il mostro ancora una volta, mentre che remena la sua storia e per quest'amante spianto un par di denti! Ma se non ho parlato proprio! Io di quella bocca maledetta, avanti, e tu procedi! Dicevo, con la stregoneria si è presa quest'isola! L'ha presa a me! Se la tua grandezza vorrà vendicarsi di lui, tu ne sarai il padrone e io ti servirò! Ma come compiere l'impresa? Mi porterai da lui? Sì, sire, te lo consegnerò addormentato, così potrai ficcargli un chiodo nella testa! Ma che pagliaccio colorato è questo? Vada! Scongiuro la sua grandezza! Tu non le ha fatto! Mille scemi! Prendi la bottiglia! Oh, fai vedere quella per assoltarlo! Allora mi succede! Io mi passerò dove fanno le fasche! Piccolo! Non tirar troppo la corda! Provate a interrompere il nostro ancora una volta! Mentre che remena la sua storia e per questa mano... Metto la mia misericordia fuori della porta e ti riduco un baccalà! Ma io faccio, non ho fatto niente! E vabbè, va, togliamo l'occasione, fermalo, noi togliamo l'occasione, io me ne vado più qua! Non hai forse detto che mentiva? Sei tu che menti! Ah, son mica me! Disgrazia maledetto farabuto parassito! Son mica menti, allora... No! Ah, ciao,
andate giù, hai capito, no? Tu non solo sei diventato scemo, ma pure sordo. Al diavolo tu e la tua bottiglia. Oh, mostro! Ehi, mostro! Tu devi passare un guaio nero! E a te, padre eterno, così cantare tu, con un angolo in davanti, così fa! Allontanarsi! E procede. Ebbene, come ti ho già detto, è suo costume dormire il pomeriggio. Puoi ammazzarlo allora, dopo avergli preso i libri, o spaccargli il cranio con un ceppo, o squarciargli il ventre con un tronco, o tagliargli la gola con un coltello. Ma prima prenditi i suoi libri. Senza di loro è uno sciocco qualsiasi, come me. Ma non può comandare sopra un solo spirito. Tutti lo odiano quanto lo odio io. Ma brucia soltanto i suoi libri, però. Ah, splendide suppellettili. Così le chiama, che adorneranno la sua casa. Quando l'avrà, ma ciò che merita la massima attenzione è la bellezza di sua figlia. Lui stesso la chiama impareggiabile. Io non ho mai visto nessuna donna, tranne mia madre, Sicorax, e lei, ma lei supera di tanto Sicorax quanto il massimo e il minimo. È davvero un tale splendore? Sì, sì, mio sire, e farà onore al tuo letto. Te lo garantisco, e spiglierà una splendida nidiata. Mostro! Ucciderò quest'uomo! Sua figlia ed io saremo re e regina! Dio salvi le nostre maestà! Trinculo e tu sarete vicere. Te piace il programma? Ma squisitezza! Dammi la mano. Mi dispiace di averti picchiato poco fa. Ma d'ora in avanti ricorda! Lingua nel buso! Entro mezz'ora sarà addormentato. Lo ammazzerai! Sì! Sul mio onore! Mi fai felice! Sono pieno di gioia! Facciamo festa! Volete cantare il ritornello che vi ho insegnato poco fa? Mostro la tua supplica, avrà la mia accoglienza, la mia migliore accoglienza. Trinculo. Sì. Canta. Libertà, figlio. No! Cantiamo. Libertà! No, libertà! No, no! Il motivo era un altro! Era. E questo cos'è? È il motivo del nostro ritornello, suonato dal ritratto di nessuno. Se sei un uomo, vieni avanti e mostrami come sei. E se invece sei il diavolo,
fai quello che vuoi. Maria Vergine, perdoni i miei peccati! Chi muore paga tutti i suoi debiti! Vieni avanti! Vieni avanti, disgraziato Tommaso! Che t'ho stento, vieni avanti! Vieni! Pietà! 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 Hai paura? No, mostro! Giammai! Non devi avere paura! L'isola è piena di rumori, suoni e dolci arie che danno piacere e non fanno male. A volte sento mille strumenti vibrare e mormorarmi alle orecchie. E a volte voci che, pur se mi sono svegliato dopo un lungo sonno, mi fanno addormentare di nuovo. Poi, sognando, vedevo spalancarsi le nuvole e apparire ricchezze pronte a cadere sopra di me. Così, svegliandomi, piangevo per sognare ancora. Che splendido regno per me! Ah, avrò la mia musica gratis. Quando Prospero sarà finito! Fra poco! Non me la scordo la tua storia, mostro! Non è finito quel tamburino! Continua a darci dentro, eh? La musica sia lontana, seguiamola! Dopo faremo il nostro lavoro! Vai avanti, mostro! Noi ti seguiremo! Guarda, Santa Vergine, sì, no, non riesco più ad andare avanti. Le mie vecchie ossa mi fanno male. Questo è un vero labirinto.
Oh, sentieri, prima diritti, poi tortuosi. Abbiate pazienza, devo riposare. Non posso biasimarti, nobile vecchio. Sono anch'io posseduto dalla stanchezza e ho la mente intorpidita. Sediamoci a riposare. Ma qui congedo la speranza. Non voglio che continui ad adularmi. Colui che stiamo cercando in ogni dove è annegato e il mare ride del nostro vano cercare sulla terra. E va bene, così sia. Tu per uno scacco non rinunciare al proposito che avevi deciso di portare in fondo. Alla prima occasione. Stanotte allora. Stanotte basta. Che armonia è questa? La sentite, amici? Oh, musica dolce, meravigliosa. Gioco d'ombre! Ora crederò che esistono gli unicorni! E io crederò a quant'altro c'è di incredibile! Se a Napoli riferissi tutto questo, chi mi crederebbe? Sono ancora pieno di ammirazione! Aspetta la fine per applaudire! Come sono apparse stranamente! E che importa? Hanno lasciato roba da mangiare! Abbiamo fame qui! Volete compiacervi di cominciare voi? Sì, Io no, mai! No, non c'è da aver paura! Sire, quando eravamo bambini, chi mai avrebbe creduto che magari ci sono degli uomini con la testa piantata nel petto? Poi, invece, si scopre che tanti viaggiatori, tornati sani e salvi, dicevano la verità. E sia! Mangerò, forse anche per l'ultima volta. Del resto, il meglio è ormai passato. Fratello mio, signor Duca, seguite il nostro esempio. Sul capo non c'è altro rimedio che il dolore.
Sire, è il nome di tutto ciò che è sacro. Sire, perché sbarrate gli occhi in un modo così strano? È mostruoso! Mostruoso! Mi è sembrato che le onde parlassero e me lo ripetessero. Me lo cantavano i venti e il tuono! Guma e tremenda canna d'organo! Pronunciava il nome di Prospero e con le note più basse denunciava il mio delitto! Ecco perché mio figlio è sepolto nel fango, ma io lo cercherò più in fondo, di quanto mai scandaglio si sia spinto e insieme a lui nel fango giacerò, figlio, figlio mio, figlio, sono disperati! La loro grave colpa, come veleno che agisce molto tempo dopo, comincia solo ora a mordere loro la mente. Presto, per carità, seguiteli, seguiteli, impedite ciò che la loro follia può indurli a commettere. Sire, sire! Recitata bene, mio Ariel! La tua parte di arpia hai divorato con molta grazia e per quella punta non hai dimenticato nessuna delle mie indicazioni. Ebbene, anche gli altri che hanno fatto anche loro con grande naturalezza e raro impegno la loro parte. Bravo! Il mio alto incantesimo agisce e questi miei nemici, presi nella rete della loro follia, ora sono in mio potere e lì, nella pazzia, li lascio. Andiamo a trovare il bel Ferdinando, quello che loro credono annegato, e il suo e mio amato tesoro. Ti ho punito con troppo rigore, la ricompensa ora ne fa ammenda, perché io ti ho dato qui un terzo della mia stessa vita, ciò per cui ora vivo, e una volta ancora
lo affido alla tua mano. Tutte le vessazioni che hai subito erano prove per il tuo amore e tu le hai stranamente superate. Qui davanti al cielo ratifico questo mio ricco dono e tu, Ferdinando, non sorridere di me perché mi glorio di lei. Scoprirai che la supera ogni elogio e lo lascia arrancare le sue spalle. Lo credo anche contro un oracolo. E allora, quale mio dono e acquisto che tu stesso hai degnamente fatto, prendi mia figlia. Ma bada, se infrangi il suo nodo virginale, prima che celebrate siano con ogni santo rito tutte le sacramentali cerimonie, il cielo non aspergerà con dolci umori questo contratto per renderlo fecondo, ma lo stelle odio, il disdegno dall'occhio torvo e la discordia ammorberanno il vostro letto con mala erba tanto disgustosa che lo odierete entrambi. Aspettate dunque la luce delle torce di Imene. Il luogo più opportuno, la tentazione più forte, non muteranno mai il mio onore in lussuria, poiché io spero in giorni tranquilli, una bella prova e lunga vita, con un amore come questo. Ben detto. È tua. Siedi e conversa con lei. Ariel, servo mio infaticabile, Ariel! Cosa vuole il mio potente signore? Eccomi! Tu e i tuoi aiuti avete eseguito con bravura il vostro ultimo lavoro, ma ora voglio usarvi per un altro trucco. Chiamali, voglio presentare a questa giovane coppia ancora qualche scampolo dell'arte mia. Subito! Non batter d'occhio! Prima che tu dica via gli vai, volta respiri e dici sì, saranno tutti qui. Ma tu mi vuoi bene, padrone? Oppure no? Tanto, mio delicato Ariel, ma entra solo al mio segnale. Ho capito. E tu bada a essere fedele, non allentare le regine al capriccio. Per il fuoco del sangue i giuramenti più forti sono paglia. Sii più casto, altrimenti al vostro voto buonanotte. Ve lo garantisco, signore. La bianca, fredda vergine neve sul mio cuore placa l'ardore dei miei sensi. Bravo, solo occhi e silenzio. Ariel, scena. Agitata. Hai paura, figlio mio? Calma, sii sereno. Andate, andate. E non preoccupatevi per la mia infermità. Andate. Farò qualche passo qui in giro per calmare questa testa che batte. Questo nostro spettacolo è finito. Questi nostri attori erano tutti spiriti e si sono dissolti nell'aria sottile. E come l'edificio senza fondamenta di questa visione, le torri ricoperte dalle nubi, i palazzi sontuosi, i templi solenni,
questo stesso vasto globo, sì, e quello che contiene, tutto si dissolverà, come la scena priva di sostanza, ora svanita, tutto svanirà, senza lasciare traccia. Noi siamo della materia di cui son fatti i sogni, e la nostra piccola vita è circondata da un sonno. Vieni rapido come il pensiero, Ariel! I tuoi pensieri sono una cosa sola. Cosa desideri? Dobbiamo prepararci ad affrontare la vile congiura del bestiale Caliban e dei suoi complici contro la mia vita. Il momento finale del complotto è quasi arrivato. Sì, mio condottiero! Volevo ricordartelo, ma temevo la tua collera! Dove hai lasciato questi manigoldi? Te l'ho detto, padrone! Erano qua un attimo dai trambere! Allora mi sono messo a battere il tamburo! E loro, come puledri selvaggi, hanno grittato le orecchie, sbarrato gli occhi, sollevato il naso quasi fiutando odore di musica! E io ho tanto incantato il loro udito che... come vitelli hanno seguito i miei fuggiti, erano diventati ginestre taglianti, saggine acuminate, spine che gli entravano negli stinchi molli. Alla fine li ho lasciati nello stagno dalla lurida schiuma dietro la tua grotta, a ballare lì dentro finalmente con l'acqua sporca che puzzava più dei loro piedi. Ben fatto, uccellino mio. Resta invisibile. Prendi la roba del teatro. Servirà da esca per acchiappare questi ladri. Un diavolo nato, sulla sua natura l'educazione mai potrà attecchire. E come il suo corpo si fa più brutto con l'età, così il suo animo si incancrenisce. Le mie cure umane su di lui, tutte perdute, tutte, tutte. Senta i nostri passi. Siamo vicini alla sua grotta. Parlate piano, perciò. Tutto è ancora silenzio, come a metà notte. Ma mostro! Perder la bottiglia nello stadio è una vergogna, un disonore, una perdita incalcolabile. Quella bottiglia la ritroverò. Dovessi morire di fatica. Ti prego, mio re, sta calmo. Vedi, questa è la grotta. Non fare rumore ed entra. Compi quel buon delitto che può rendere quest'isola per sempre tua. E me, il tuo Caliban, il tuo leccapiedi per sempre. Dammi la mano. Dammi il bastone, dammi qualcosa. Gli accidenti mi sono fatto male. Comincio a nutrire pensieri di sangue. Stefano! Stefano! Illustre Stefano, Malzigno, guarda che quanta roba ci sta qua per te! Ma lasci stare, idiota, sono stracci che non valgono niente! Oh, mostro, noi gli stracci dei robi vecchi, li sappiamo che non ce ne posso... Piccolo! Ora questa veste, sa, ma per questa mano, questa la voglio io! L'idropisia! Anneghi questo buffone! Ma siete matti a rimbambirvi per questa spazzatura? Lasciate stare! L'omicidio! Prima! Se quello si sveglia ci riempirà di pizzichi da capo a piedi e farà strana roba di noi! Calmate, mostro, calmate! Calma, mostro, fatti svelta la mano, arronzo tutto resta e chiamo un cielo! No! Non ci sto! Non ci sto! Perdere tempo!
Saremo tutti trasformati in oche selvatiche o in scimmie dalla fronte mostruosamente bassa. Ostreo, dammi la mano a portare questa roba là dove tengo il vino, altrimenti sarai scacciato dal mio regno. Prendi questo. E questo? E questo. Ah, pure questo. E quest'altro ancora. E pigliate pure questo, va. Chi è? Dai, montagna! Dai, avanti! Dai, furia! Ehi, furia! Sto tirandola, avanti, avanti! Dai, argento! Sroggiatevi le cinture! Accorciatevi, mostri! A furia di pizzichi, macchiateli! Chiuda la pantera del leopardo! La caccia non abbia orecchie! Ora, tutti i miei nemici sono alla mia mercé! Ora, il mio progetto volge alla conclusione. I miei incantesimi non si spezzano più, gli spiriti obbediscono e il tempo avanza eretto con un peso più lieve. Che ore sono? Lo sai! L'ora in cui il nostro lavoro doveva finire! L'hai detto tu, mio signore! L'ho detto all'inizio, quando sollevai la tempesta. E i rei suoi dove stanno? Confinati insieme, come avevi ordinato, e proprio come tu li hai lasciati! Prigionieri, signore, nel boschetto di figli che difende dal maltempo la tua grotta! Non possono muoversi se non li liberi tu! Il re, suo fratello ed il tuo sono in preda alla follia e gli altri piangono per loro stracolmi di paura e di dolore. Ma soprattutto quello che tu hai chiamato padrone, il buon vecchio nobile Gonzalo, le lacrime gli scorrono lungo la barba come gocce d'inverno da grondaie di canne. Il tuo incantesimo agisce con tanta forza che se tu li vedessi ora, ne avresti tenerezza. Lo credi, spirito? Io sì. Se fossi umano. E allora io lo sarò. Tu che non sai che aria, sei toccato come da un senso, una pena per i loro affanni. E io, che sono della stessa specie, che soffro le stesse passioni, non dovrò io, uomo, commuovermi più di te? Profondamente, con i loro colpi, mi hanno lacerato. Ma contro il mio furore, io mi schiero al fianco della più nobile ragione. Le opere della virtù sono più rare di quelle della vendetta. Se si sono pentiti, la corsa del mio proposito si arresta. A un aggrottar di ciglia. Va, Ariel, mettili in libertà. Spezzerò io l'incantesimo. Restituirò loro la ragione e saranno nuovamente se stessi. Vado a prenderli, signore. Voi, elfi, delle colline, dei ruscelli, degli immobili laghi e delle selve, e voi che sulle sabbie inseguite, con piede che non lascia impronta, il rifluente Nettuno, e gli sfuggite quando di nuovo avanza, voi, gnomi, minuscole figurine, che al chiaro di luna tracciate cerchi d'erba amara che le greggi rifiutano, e voi che per gioco fate nascere i funghi a mezzanotte, felici nell'udire il solenne coprifuoco,
con il vostro aiuto, per debole che sia, io ho oscurato il sole a mezzogiorno, radunato i venti bellicosi e tra il verde mare e l'azzurrata volta scatenato guerra ruggente. Io ho dato fuoco al tremendo strepitoso tuono, schiantata la solida quercia di Giove con la sua stessa folgore. Io ho scosso il promontorio dalla sua ferma base, divelto alle radici il pino e il cedro. Al mio comando tombe hanno svegliato i loro morti e spalancate li hanno fatti uscire grazie alla mia arte potente. Ma questa rozza magia io adesso abiuro, e dopo averle chiesto, ecco lo faccio ora, una musica celeste, questo incantesimo d'aria che agisca per me sui sensi di coloro ai quali è destinato, spezzerò la mia verga, la seppellirò mille tese sottoterra e più in fondo di quanto mai scandaglio si sia spinto, annegherò il mio libro. Stregati! Questa armonia solenne, che è il rimedio migliore per la mente sconvolta, vi guarisca il cervello che ribolle inutile nel cranio. Ecco, l'incantesimo si dissolve e simili al mattino che avanza furtivo nella notte, sciogliendo l'oscurità, i loro sensi che risalgono cominciano a scacciare i fumi dell'incoscienza che ammantano la più limpida ragione. La loro intelligenza comincia a montare e la marea che avanza coprirà presto la riva dell'intelletto ancora così sporca e fangosa. Non ce n'è uno che mi guardi e mi riconosca. Ariel, metterò la mia veste, apparirò qual era un tempo il duca di Milano. Svelto spirito, fra poco sarai libero. Thank you.
Già. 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 Oh, qui risiede ogni tormento e affanno, ogni meraviglia e ogni terrore. Una potenza celeste ci aiuti a uscire da questa terra spaventosa. Guarda, re, il duca di Milano ingiustamente spodestato Prospero. Se tu sia Prospero o no, ho una visione stregata e come prima mi inganni io non lo so. Il tuo polso batte come di carne e sangue. Tutto ciò esige, se esiste, un racconto di prodigi. Rinuncio al tuo ducato e ti chiedo perdono per il male che ti ho fatto. Ma com'è possibile che Prospero sia vivo e che si trovi qui? Ma finché tu sia sicuro che a parlarti è un principe vivente, abbraccio il tuo corpo e a te e ai tuoi dico col cuore benvenuti. Per prima cosa, nobile amico, lasciami abbracciare la tua vecchiaia. Se tutto ciò è o non è, io non so giurarlo. State ancora gustando certe rarità dell'isola che non vi fanno credere alle cose certe. Amici, benvenuti a voi tutti. Quanto a voi, bella coppia, potrei farvi cadere addosso l'ira di Sua Altezza se volessi e smascherarvi come traditori, ma non ho voglia di altre storie per ora. Parla il diavolo in lui. No. Quanto a voi, scellerato, che non posso chiamare fratello senza infettarmi la bocca, a te perdono la colpa più nera. Te le perdono tutte. E ti ordino di restituirmi il mio ducato, tanto so che non hai scelta. Se sei Prospero, dici i particolari della tua salvezza. Come ci hai incontrati qui noi che 3 ore fa siamo naufragati su questa spiaggia dove io ho perduto, e come aguzza la punta del ricordo, il mio amato figlio Ferdinando? Me ne dispiace, signore. La perdita è irreparabile e la rassegnazione confessa che non può darmi aiuto. Credo invece che non l'abbiate cercata. Io per la stessa perdita ho avuto sovrano conforto dalla sua dolce grazia. Io mi sono rassegnato. La stessa perdita? Altrettanto grande e altrettanto recente, ma io per sopportarlo ho strumenti assai più deboli di quanti possano confortare voi. Io ho perduto la mia unica figlia. Una figlia? Oh, cieli! Fossero entrambi vivi a Napoli come re e regina, perché fosse così vorrei essere io a giacere nel letto di fango in cui giace mio figlio. Quando hai perduto tua figlia? In quest'ultima tempesta. Ma vedo che lor signori sono così stupiti per l'incontro da divorare la propria ragione e dubitare che i loro occhi dicono il vero e che le loro parole siano un'espressione naturale. Ma benché strappati ai vostri sensi, siate certi che io sono Prospero, il duca scacciato da Milano, il quale per uno strano caso su questa stessa riva dove voi naufragaste approdò per esserne il signore. Ma di ciò basta, è cronaca di interi giorni, non un racconto da fare a colazione o adatto a questo primo incontro. Benvenuti, signori, questa grotta è la mia reggia. Qui ho pochi cortigiani e fuori sudditi nessuno. Voi mi avete restituito il mio ducato, io vi compenserò con un bene altrettanto grande, o almeno produrrò una meraviglia che farà felice voi quanto il mio ducato rende felice me. Mi ha adorato, tu Bari? Oh no, carissimo amore, non lo farei nemmeno per il mondo. Sì, invece. Ma anche se lo facessi solo per qualche regno,
Ugualmente ti direi che il tuo gioco è leale. Se questo si rivela un miraggio dell'isola, avrò perduto due volte un unico amato figlio. I mari sono pietosi anche se minacciano. Io maledetti senza motivo. Oh, meraviglia! Quante magnifiche creature ci sono qui! Com'è bella l'umanità! Oh, splendido nuovo mondo che ha gente simile dentro di sé! È nuovo per te. E se non avessi pianto interiormente, avrei parlato prima. Guardate giù, voi, dei, e fate scendere una corona benedetta su questa coppia. Voi avete segnato la strada che ci ha condotto qui. Dico amen, Gonzalo. Milano, dunque, fu cacciato da Milano perché i suoi discendenti fossero re di Napoli. Godiamo al di là di ogni normale gioia e incidiamolo in oro su colonne imperiture. In un unico viaggio, Claribella trovò suo marito a Tunisi. Ferdinando, suo fratello, trovò una moglie dove si era perduto. Prospero, il suo ducato in un'isola nuda. E tutti noi, noi stessi, quando nessuno era più padrone di sé. Datevi le mani. Il cuore di chi non vi augura gioia rimanga avvolto dall'ansia e dal dolore. E così sia. Amen. Guardate, sì! Guardate! Ecco ancora qualcuno dei nostri, eh? Avevo fatto la profezia. Finché sulla terra esisterà una forca, costui non può morire annegato. Ebbene, tu, infedele che sacramentando gettavi la grazia fuori bordo, nemmeno una bestemmia qui arriva? A terra hai perduto la lingua. Beh, su, che novità ci porti? La novità migliore è che abbiamo ritrovato sani e salvi il nostro re e la sua corte. La seconda è che la nostra nave, che appena 3 mesi fa credevamo a pezzi, è vista, nuova e gagliarda, come la prima volta che la mettemmo in mare. Questi non sono eventi naturali, lo strano si fa sempre più strano. Ho lavorato bene? Ma maestro, sarai libero. In queste cose c'è più di quanto la natura abbia mai ordinato. Qualche oracolo deve rimettere in sesto la nostra conoscenza. Signore mio sovrano, non intorbidatevi la mente con la stranezza di queste cose. Siate allegro e pensate al meglio d'ogni cosa. Due dei vostri uomini, che voi non ricordate, mancano ancora all'appello. A fede mio, ognuno pensi agli altri, nessuno a se stesso. È solo questione di fortuna. Coraggio, mostro! Coraggio! Se gli spioni che tengo in fronte stanno dicendo la verità, ecco proprio una bella vista. Maestà! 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 Siete voi! Che splendidi spiriti! Com'è bello il mio padrone! Ho paura che mi punirà! Che roba è questa, Antonio? Si può comprare come un pesce al mercato? Questa è la cosa più strana che abbia mai vista. Due di questi individui dovete riconoscerli vostri. Questa cosa del buio la riconosco mia. È deforme nei modi come nell'aspetto. Va nella grotta, galantuomo. E se vuoi il mio perdono, metti in ordine tutto. Lo farò. E d'ora in poi sarò più saggio. E cercherò il tuo favore.
Tre volte bestia sono stato a prendere quest'ubriacone per un dio e ad adorare quest'idiota. Ui, ui. Signore mio sovrano, io invito vostra grazia e il suo seguito a riposare per questa sola notte nella mia povera grotta. Al mattino vi condurrò alla vostra nave e poi a Napoli, dove spero di veder celebrate le solenni nozze di questi nostri cari, e di lì ritirarmi a Milano, dove un pensiero su tre sarà per la mia tomba. Sono ansioso di ascoltare la storia della vostra vita, che incanterà l'orecchio stranamente. La narrerò per intero e vi prometto mari calmi, brezze favorevoli e una vela tanto rapida da farvi raggiungere al più presto, anche se lontana, la flotta reale. La nave è compito tuo, poi libero agli elementi. Addio! Ora
I miei incantesimi si sono tutti spenti. La forza che possiedo è solo mia, ed è poca. Sto ora a voi tenermi qui confinato o mandarmi a Napoli, poiché ho riavuto il ducato e perdonato il traditore. Non fatemi rimanere su quest'isola nuda, ma scioglietemi da ogni legame con mani generose. Il vostro fiato gentile colmi le mie vele, perché non affondi il mio progetto, che era di dar piacere. Ora mi mancano spiriti da comandare, arte con cui incantare, e la mia fine è la disperazione. A meno che non sia salvato dalla preghiera che va tanto a fondo da vincere la pietà e liberare dal peccato. Come voi per ogni colpa implorate il perdono, così l'indulgenza vostra metta me in libertà.